Buonasera a tutti voi e benvenuti a questa lettura. Il benvenuto naturalmente non è personale soltanto, anzi prima di tutto è a nome del Comitato delle Pari Opportunità della Scuola Normale che ha organizzato questo evento. Prima forse di dire qualche parola, io vorrei ringraziare le persone e in particolare le istituzioni che hanno accettato di sostenere questa iniziativa con loro rappresentanti presenti a leggere. È qualcosa che noi apprezziamo in modo particolare, che ci sembra renda più forte il messaggio di questa lettura. Dunque ringraziamo il Comune, l'assessora Maria Luisa Chionfalo, ringraziamo la provincia, la consigliera Paola Tacchi, ringraziamo l'università con il prolettore Mancarella e con la professoressa Biancheri del Comitato di Pari Opportunità. Ringraziamo la Scuola Superiore Sant'Anna e il nostro collegio medico, la professoressa Loretone, presidentessa del Comitato di Pari Opportunità. E ringraziamo la dottoressa Trivella, che oltre ad essere un bravissimo cardiologo è anche presidentessa del Consiglio di Cittadino di Pari Opportunità. Spero che non avete dimenticato nessuno e a tutti voi auguro un momento felice con noi. Devo dirvi qualcosa del comitato. Quando si va a leggere sul sito della scuola, il testo che ci si presenta è un testo molto impegnativo e dice così: la Scuola Normale Superiore riconosce il principio stabilito dall'articolo 21 della Carta dei diritti fondamentali dell'Unione Europea del 2000, secondo il quale principio e articolo è vietata qualsiasi forma di discriminazione fondata in particolare sul sesso, la razza, il colore della pelle, l'origine etnica o sociale, le caratteristiche genetiche, la lingua, la religione, le convinzioni personali, le opinioni politiche di qualsiasi altra natura, l'appartenenza ad una minoranza nazionale, il patrimonio, la nascita, gli handicap, l'età e l'orientamento sessuale. È una lunga lista, la prima volta che l'ho letta mi ha fatto paura. E secondo la Comunità Europea ci sono due percorsi in cui, come loro suggeriscono, intervenire. Il primo percorso che ha un nome a me suonava da un esperto un po' strano, un monitoraggio, ma ve lo traduco come lo tradurrei a un amico: stai attento intorno a te, nella tua istituzione. Misura cosa succede, se trovi discriminazioni, se trovi barriere alla realizzazione delle persone, prova a intervenire. L'altra linea che la Comunità Europea suggerisce è la promozione della cultura dei diritti. Allora, la cultura delle pari opportunità, scusate, questo è un aspetto che io sento molto, molto vicino. Primo, perché noi siamo un'istituzione che fa formazione, e secondo, perché per me, nella mia esperienza di non breve di vita, le barriere più grandi stanno qua, nella testa delle persone. Allora, l'iniziativa di stasera, se è un po' in questa seconda linea, non sta monitorando, non sta rimuovendo niente, ma sta cercando di promuovere un modo diverso di considerare uno dei punti più vergognosi di discriminazione. Allora, oggi è la giornata contro l'omofobia e la transfobia. È una giornata che è stata istituita ancora una volta dalla Comunità Europea. Questa comunità qualcosa di buono lo fa. E davvero. E Pisa celebra già, il Comune di Pisa celebra già questa giornata, perciò mi fa molto piacere che anche la scuola si inserisca su un percorso già fatto. E vi devo dire che giorni fa ho avuto un moto d'orgoglio, succede molto di raro leggendo il giornale. Ho visto che il nostro ministro dell'istruzione, questo ministro, ha scritto ai presidi di tutte le scuole invitandoli a celebrare questa giornata. È per me un punto cardinale, sia perché nell'educazione si superano prima che altrove, sia perché da genitore, ma anche nei miei ricordi, l'adolescenza può essere un momento di sofferenze indicibili e veramente di distruzione di talenti e di persone. Quindi, qualche notizia buona, poi parla. E cosa vogliamo fare noi per entrare anche noi e portare la nostra partecipazione qui?
abbiamo deciso di leggere poesie d'amore. Voi le ascolterete queste poesie, noi non vi diremo l'autore, non vi diremo il titolo. Lasceremo che uomini e donne, di epoche e luoghi diversi, parlino d'amore. La nostra intenzione è ritrovarci tutti quanti in questi sentimenti, perché forse questo è uno dei modi, questo sentimento che ci accomuna davvero tutti, per verificare in concreto quanto su questo punto le barriere siano inesistenti, non ci sono. Io spero che sarà così anche per voi, per l'ascoltare, e noi abbiamo pensato a fare questo, ma in realtà chi ha realizzato tutto questo è Filippo Maria Montani, che sta là, sta sopra il campo. È regista, è sceneggiatore, ha scelto i passi, ha scelto le musiche, ha coordinato tutti noi, da lontano ha fatto da filo, quindi credo che meriterà di dire due parole. Io voglio solo, siccome sono un antichista, chiudere con le parole di un filosofo antico, che è Aristotele. Aristotele dice che l'uomo per natura non è nato per vivere. Lo scopo dell'uomo non è vivere, è vivere felice. Ah, la morte. La forma del percorso può correre.
sei nato morire dentro la delizia, o mia mela, o mia donna spezzata, avrei desiderato morire fuori del mondo, in una tempesta antica. Quel che io amo per oltre, un volto fuori dall'universo, l'altro dentro l'antica sorma, in loro cerco il volto della verità. Il silenzio dei tuoi occhi mi chiama verso il portello del delirio. Io sono ancora pronto, ho già visto il silenzio e la morte che beve il caffè. Ho conosciuto la malattia e il porto, ma sei dolce. Ora mi stendo come il cranio sul tuo corpo, come ragione del mio permanere e del mio andare. So che la terra è mia madre e tra poco si consumerà la mia nazione. So che l'amore è una cosa e quello che unisce questa notte è un'altra. Ognuno di noi vuole il corpo simile, ognuno di noi desidera un corpo lontano, ognuno di noi uccide l'altro dietro la finestra. Quella ricerca di corpo è bella, come l'incontro tra il sole e il risveglio, come il sole che va verso il mare con un vestito d'arancia. Quello che chiede di corpo è bella, come l'incontro tra oggi e domani, come il sole che viene dal mare sotto una bandiera. Non abbiamo detto nulla sull'amore che esiste in quel momento. Non abbiamo detto nulla. Ma ora stiamo morendo di musica e di silenzio. Perché? Ognuno di noi è disseccato, come mi ricordo. Adesso non chiede che sei, da dove vieni. Eravamo insieme ai figli. I giorni si sono fermati a vedere i figli morti. Dove sono i miei fiori? Vorrei ora che fosse la mia casa piena di gente. Dove sono le mie poesie? Vorrei ora la musica dei coltelli che uccidono. Così nasce il male. Vorrei dedicarti ora così la notte si allontanerà un po'. Guardati dalla morte ora, che non somiglia alla morte che ha sorpreso il male. Quella che chiede il mio corpo a loro. Un volto fuori dall'universo e uno dentro l'antica sorta. Tra loro cerco il volto della verità. Io nacqui sposa di te soldato. So che a marce e a breve lunghe stagioni ti divergono da me. Curva sul focolare con un bacio. Sopra il coletto ho disteso la ghiaccio piove sul mio corpo autunnale come su un bosco tagliato. Quando balli nel cielo di settembre e pare un'arma gigantesca sui monti, salve rosse mi sbocciano sul cuore. Che tu mi chiami, che tu mi usi con la fiducia che dai a tali cose, come acqua che versi sono la scarna siepe del tuo orto, che sta muta fiorire sotto convogli di zio e di stelle. Martina Chisina, perdonami se lo guardiamo così, se ve ne intende ad essere del capitale. Ma in vero chiamarti così non è un ardire, perché tu avresti tutti i miei occhi. Per un errore della lingua che quel che hai detto in verbo del suo grado, il dominio, sembra possesso del servitore. Il mio re, dice il passato, il mio carcere, dice il detenuto. E tutti gli schiavo senza offesa parla del padrone anche suo. Così, proprio ti chiamo mia, non pretendo che si pensi che sei davvero mia, ma solo l'artista basta presto, ma propagare incendi basta curare la causa senza aggiungere responsabilità. Vederti fatto in alto non pretende in quel momento nessuna dignità che protegga dal subire un'area del pensiero. E benché altre
non sarebbe durata a lungo. L'esperienza degli anni non prova. Ma la sorte ti ha messo fine troppo in fretta. Fu così breve. Ma voi buon fuoco, gli aromi, su che letti stupendi stiamo insieme, a che piacere abbandonarmi.
sai con che desiderio ti parli. Devi essere colui che cercava, colei che cercava. Quindi arriva come un sogno. Sicuramente ho vissuto con te in qualche luogo con una vita di gioia. Mentre passiamo da tutto ritorno, fluido, affettuoso, grazie, maturo. Mentre passiamo veloci uno vicino all'altro. Sei cresciuto con me. Non sei stata ragazza o giovanetta. Ho mangiato e dormito con te. Il tuo corpo non è più solo. Mi ha lasciato il mio corpo solo io. Mi dai il piacere dei tuoi occhi, del tuo viso, della tua carne, passando. In cambio, prendi la mia barba, il mio petto, le mie mani. Non devo parlarti, devo pensare a te quando siedo, mi sbatto e mi sveglio di notte, tutto solo. Devo aspettare, perché ti incontrerò di nuovo, non ho dubbi. Devo vedere come non perdere tutto. Alziamo, Lesbia, confidente il volto al riso dell'amore. E se le ciarle dei vecchi ci castigano, stimiamole il valore di un sogno. I giorni possono andare e ritornare, ma una volta che a noi sarà caduta questa breve luce del tempo, una infinita e sola notte dovremo immobili dormire. Ma dammi mille baci e cento e mille e ancora cento e mille ed altre ancora, poi quando ne avremo fatti le migliaia, perché taccia confusa ogni malia, li mischieremo e non sapremo nulla. Gli sono troppo vicina perché mi sogni. Non volo su di lui, non fuggo da lui sotto le radici degli alberi. Troppo vicino. Non con la mia voce canta il pesce nella rete. Non dal mio quinto rotolo all'anello. Sono troppo vicina. La grande casa brucia senza che io ti abbia aiuto. Troppo vicina perché la campana suoni sul mio capello. Troppo vicina per entrare come un ospite dinanzi a cui si scostano i muri. Mai più morirò così leggera, così fuori dal corpo, così ignara, come un tempo nel suo sogno. Troppo, troppo vicina. Sento il sibilo e vedo la squama lucente di questa parola, immobile nell'abbraccio. Lui dorme, più accessibile ora alla cassiera di un circo con un leone. Sta una sola volta e non a me, distesa al suo fianco. Per lei ora cresce in lui la valle con foglie rossicce, chiusa da un monte innevato nell'aria azzurra. Io sono troppo vicina per cadermi dal cielo. Il mio grido potrebbe solo svegliarla. Povera, limitata alla propria forma, ed ero betulla, ed ero lucetta. E uscivo dal passato e dal broccato cangiando colori delle pelle. E possedevo il dono di sparire agli occhi stupiti, ricchezza delle ricchezze. Vicina, sono troppo vicina perché mi sogno. Tolgo il braccio da sotto la sua testa, un torpidito, uno sciame di spina. Sulla bocca di ognuno da contare, sono seduti angeli. Un tocco è sufficiente per dirci che non siamo soli nell'universo, anche nel giorno. I fantasmi sognati di quei mondi percorrono le loro città fantasma e quasi si parlano. Mi sono svegliata con le parole che sussurravi, dette anni luce o anni luce lontano, come se avesse parlato la mia stessa voce. Ma abbiamo voci diverse, anche nel sogno. E i nostri corpi, così simili, sono così diversi. E il passato, che echeggia il nostro sangue, è pieno di una lingua diversa, di senso diverso. Anche se ogni cronaca del mondo in cui viviamo si potrebbe scrivere, con un senso nuovo, che eravamo due amanti dello stesso genere, che eravamo due donne
della stessa generazione. Che balzano sicure su abissi senza fondo, e presso i culti corrono, gorgogliando a ondate, tempestosi e segreti, brulicanti e profondi. Lesbo, dove somigliano i baci alle cascate. Lesbo, dove le frighi si attaccano tra loro, dove mai un sospiro rimase disatteso. Anche te,
come Pafo, gli astri dall'alba urlano, e Verne ha ragione di Sappho è un po' gelosa, Lesbo, dove le frini si attraggono tra loro. Lesbo di notti calde, colme di languidezze, dove innanzi ai specchi, sterile voluttà, fanciulle occhi profondi, amandosi, accarezzano i frutti già maturi della nubilità. Lesbo di notti calde, colme di languidezze, aggrotti pure il vecchio Platone l'occhio austero. Il tuo perdono sta nell'eccesso di pace, terra nobile e amabile, di un dolcissimo impero, regina, e di inesauste raffinatezze audaci. Aggrotti pure il vecchio Platone l'occhio austero. Il tuo perdono sta nel martirio incessante, inflitto senza tregua a chi su in alto anelli, martirio che allontana il sorriso splendente per un popolo intravisto sulla soglia dei cieli. Il tuo perdono sta nel martirio incessante. Chi, Lesbo, tra gli dèi ti potrà perseguire, e la tua fronte pallida di fatica ad annare, se sui bilanci d'oro non peserai fluire a fiotti delle lacrime versate nel mare? Chi, Lesbo, tra gli dèi ti potrà perseguire? Che valgono le leggi del giusto e dell'ingiusto? Vergini sottumane, vanto dell'arcipelago, la vostra religione è come le altre, Augusta. L'amore riderà dell'inferno e del cielo. Che valgono le leggi del giusto e dell'ingiusto? Poiché Lesbo m'ha scelto fra tutti per cantare delle vergini in fiore il misterioso incanto, e fu, sin dall'infanzia accolto al fosco altare delle risa sfrenate, misti ad amare bianco, poiché Lesbo m'ha scelto fra tutti per cantare. È da allora che osservo, attenta sentinella, dalla cima di Leopoli, contesa vigilanza, giorno e notte le sago incantare pascelle, tremare nella terza lontananza. È da allora che osservo, attenta sentinella, per scoprire se il mare indulgente è buono, se il dolente suono che la scogliera avvolge riporterà una sera a Lesbo che perdona la schiena, amata Sappho, che da vita si svolse per scoprire se il mare indulgente è buono. Quella Sappho virile, che era poeta e amante, più bella ancora di Venere, proseguì più pallone. L'occhio azzurro è scurito dall'occhio dell'altro occhio che spande intorno quella tenebra diffusa dai dolori della Sappho virile, che era poeta e amante. Più bella della Venere che si innalza sul mondo e riversa il tesoro del suo sereno volto, e la radiosa e giovane beltà del corpo biondo sopra il vecchio cielo dalla figlia sdotto, più bella della Venere che si innalza sul mondo. La Sappho che fine il giorno dell'oltraggio, quando il ridendo, ardito dal dovere brutto, fece del suo bel corpo il supremo coraggio, per un brutto orgoglioso che punì l'empio insulto di quella che morì nel giorno dell'oltraggio. Ed è sin da quel tempo che Lesbo si lamenta, e malgrado gli umori che dal mondo gli arrivano, ogni notte si nebbia per un urlo di tormenta che leva verso il cielo la sua deserta vita. Ed è sin da quel tempo che Lesbo si lamenta.
legati. Dentro i prati dell'erba spiega il nostro peso. Legati nei lenzuoli, stracci, umidi e bagnati, o sugli oscuri sedili delle macchine, sui fazzoletti corni e lilari gettati, quando rane impulsano gagliarde, bianche rondini dorate, perle gonfie di sede, e grumi d'acqua e sangue, neppure nudi, nuda la parte solamente, tra le cosce di cervo e capriolo, sono noveni, ogni volta più pieno di vergogna inutile e unica. Mio cervo, nel bacio dell'ardore, mia virtù di capriolo, mi getto ai piedi, tra le pieghe dell'ombra, e vivrei tra braccia così, e verde e oro, qui, ora ti bacio, neppure nudo, se non la parte che di te trionfa, assurda, cieca, piccola, dirompente, eretta nella sera di una carnita destra, lucerna, editto di secoli e millenni, faro. È luna, aspro, ciò che avanza dal capo duro ventre, il labbro appendo, la mente chiusa e muta, aperta al bacio solamente, al sangue e alla ferita, e questo straccio che pulsa, il cuore, legati nelle stanze, fuori oramai di ogni stagione e tempo, eccoci qui, amore. Donna nuda, donna nera, vestita del tuo colore che è vita, della tua forma che è bellezza. Sono cresciuto la tua ombra, la dolcezza delle tue mani fasciava i miei occhi. Ed ecco che nel cuore dell'estate e del mezzodì io ti scopro, terra promessa dall'alto di un alto colle calcinato. E la tua bellezza mi folgora in pieno cuore come lampo d'aquila. Donna nuda, donna scura, frutto maturo della carne soda, cupe estasi del vino nero, bocca che rende lirica la mia bocca, savana dai puri orizzonti, savana che fremi alle carezze ardenti del vento dell'est. Tantan scolpito, tantan teso che rompi sotto le dita del vincitore. La tua voce grave di contralto è il canto spirituale dell'amata. Donna nuda, donna scura, olio che nessun soffio increspa, olio calmo ai fianchi dell'atleta, ai fianchi di principi del mare, gazzella dalle giunture celesti. Le perle sono stelle sulla notte della tua pelle. Delizia dei giochi dello spirito, i riflessi dell'oro rosso della tua pelle che si screzza all'ombra della tua capigliatura, si rischiara la mia angoscia ai soli vicini dei tuoi occhi. Donna nuda, donna nera, io canto la tua verità che passa, forma che io fisso nell'eterno prima che il destino geloso ti riduca in cenere per nutrire le radici della vita. C'è nell'intimità degli uomini un confine che né l'amore né la passione possono usare. Le labbra si fondono nel terribile silenzio e il cuore si spezza per l'amore. Anche l'amicizia e gli anni pieni di felicità che hanno fermata quando l'anima è libera e distratta dal lento lavoro della volontà. Pazzo è l'economia che si appresta, raggiungerlo è morire dalla luce. Ora puoi capire perché non batte il cuore sotto la tua mano.
le tue mani calde, morbide scintille, vanamente sfiorano la mia solitudine. Il tuo piacere non è per me che un compito, il disdegno presiede i miei favori. Il frutto banale dove diamo mossi pende al recinto dell'abitudine. Trucco male la mia abitudine del fresco carmine di abbandono. Senza che io avverta la tua forza, non stringi che un assente la tua smania. Il cuore sogna, distratto, o s'addormenta. Come una fanciulla i suoi denari sul confine del cielo, al cova d'oro, i miei occhi, pensosi, contano il nostro. Becchina, amore. Che vuoi, falso tradito? Che mi perdoni. Tu non ne sei. Merzè, è vero. Tu mi hai molto gentile. È vero sempre. E che sarà di meglio? La buona fede. Ah, tu ne sei mal fornito. Non per di te. Non calmarti, ne meglio. In che farà? Tu sai che l'ha fornito. Dimmelo, amore. Ma ti prego, se. Vuoi pure chi voglia? Anzi, fammi là. Tu non ti vedi. E io vorrò. Oh, me che tu mi inganni. Dio te perdoni. Perché? Non te ne vai? Oh, potessi. Che tempo te ne fai? Tu tieni il cuore. E te lo guardi. Occhi sospinti da bastone bianchi, orecchie a coppa per le incoerenze del mare. Tu ospiti la tua testa inquietante, pupilla divina. Lente di grazia. I tuoi schierani agitano le cellule impazzite all'ombra della mia chiglia. Si fanno largo, come cuori, stigmate rosse, dritto in centro. Cavalca l'onda di ritorno al punto più vicino di partenza. Trascinano la loro chioma nazarena. L'ho scampata? Mi chiedo. La mia mente ti si avviluppa, vecchio cordone appiccicoso, cavo atlantico che si mantiene, pare, miracolosamente in forma. In ogni caso, tu sei sempre lì. Respiro tremulo all'altro capo della mia linea. Curva d'acqua sprezzante al tocco della mia verga, abbagliante e grata, che tocca e succhia. Non ti ho chiamato,
non ti ho chiamato affatto. Ciò nonostante, hai attraversato il mare fino a me, grassa e rossa, una placenta che paralizza lo scalciare degli amanti. Luce di cobra spremi il respiro alle campane di sangue della fucsia. Non respiravo, morta e senza soldi. Sovraesposta come un raggio X. Ma chi credi di essere? Un'ostia da far messa? Una madonna gonfia di pianto? Non prenderò un boccone dal tuo corpo, bottiglia nella quale vivo, Vaticano spettrale. Mi nausea da morire il sale caldo. Come lunghi denti, i tuoi desideri simulano i miei peccati. Alla larga, tentacolo anguilloso, non c'è niente tra noi. Beato è con un Dio che davanti ti siede, Dio, e tu dici dolci parole e dolcemente sorridi. Subito mi sobbalza appena ti guardo dentro il petto e il cuore, e voce più non mi viene, e mi si spezza la lingua, e una fiamma sottile mi porta sotto la pelle, con gli occhi più niente vedo. Rombo mi fanno le orecchie, sudore mi bagna e tremore tutta mi prende. E più verde dell'erba divento e quasi mi sento a gambe vicino a morire. Le poesie che ho vissuto tacendo sul tuo corpo mi chiederanno un giorno la loro voce quando te ne andrai, ma io non avrò più voce per dirla, perché tu eri abituata a camminare scalza per le stanze e poi ti rannicchiavi sul letto, gomitolo di piume, seta e fiamma selvaggia. Incrociavi le mani sui ginocchi, mettendo in mostra provocante i piedi rosa e impolverati. Ti ricordavi così, dicevi, ricordavi così, coi piedi sporchi, coi capelli che mi coprono gli occhi, perché così ti vedo più profondamente. Dunque, come potrò più vivere che avere la luce? La poesia non ha mai camminato così, sotto i bianchissimi in fiore di nessun paradiso.
cielo. Sono una pagina bianca. Io sono la custode del tuo bene. Lo crescerò e lo riderò centuplicato. Io sono la campagna, la nera terra. Tu per me sei il raggio e l'umida spiaggia. Tu sei il mio Dio e Signore. E io sono terra nera. Dov'è quel sacro fuoco che dicono abbia perso? La forza incantatrice è decaduta? Il verso che trae dalla legge di natura le opere della natura, te, la sua opera più bella, non sa trarre al suo operare. Hanno spento le mie lacrime, il mio vecchio fuoco poetico. Perché non hanno spento anche quello del desiderio? I pensieri, creature della mia mente, spesso sono con te, ma io, loro fattrice, manco della loro licenza. Solo la tua immagine risiede nel mio cuore, ma quello è cera e fuoco lo circonda. I miei fuochi danno lì e io vengo derubata da immagine, cuore e sensi. Dimora ancora con me la mia memoria trastornata che a tenere e insieme perdere ugualmente s'addolora, che mi racconta quanto sei bella. Tu sei così bella che gli dei, quando dei a te io paragono, ne risultano avvenuti. E per far vedere i ciechi quali cose siano gli dei, io dico che sono simili a te. Poiché se giustamente chiamiamo il comune uomo un piccolo mondo, come dovremo allora chiamare te? Tu non sei così morbida e chiara e dritta e bella come sono le piume, le stelle, i cieli e i gigli, ma la tua mano destra e la guancia e l'occhio sono come l'altra mano, il guancia e l'occhio. Così era il mio favore un tempo, ma mai sarà come tu eri, sei e sarai forse sempre. Qui gli amanti giurano nella loro idolatria che tale sono io, ma il dolore mi scolora e però meno mi addoloro affinché il dolore non porti via la mia bellezza e mi faccia indegna del tuo amore. Se con te un tenero ragazzo si trasforma, mi manca tuttavia un mutuo sentimento che dia ciò dolcezza. Il suo mento, una scabrosità spinosa e pelosa lo minaccia e di giorno in giorno lo cambia. Il tuo corpo è un paradiso naturale dentro il quale non coltivato risiede ogni piacere e non gli manca perfezione. Perché allora dovresti accettare d'essere dissodata da un rude e ruvido uomo? Lascia indietro quel che mostra il loro peccato e sono come ladri che intracciati si rubano quando nevica. Ma del nostro sbaglio non restano più segni di quel che i pesci lasciano nelle correnti o nell'aria di uccello. E tra noi tutta la dolcezza può essere ottenuta, tutta, tutta quella che offre la natura o l'arte o aggiunta. Le mie due labbra, occhi, cosce differiscono dalle tue due solo come possono le tue, l'uno dall'altra, e non di più. Essendo tale la somiglianza, perché non dovrebbero toccarsi similmente in ogni parte? Mano a estranea mano, labbro a labbro nessuno nega, perché dovrebbero petto a petto o cosce a cosce?
genera tale strana autolusinga che toccando me stessa tutto sembra fatto a te. Me stessa abbraccio e le tue stesse mani bacio e amorosamente ringrazio per questo. Me nel mio specchio io chiamo te, ma ahimè, quando vorrei baciare, lacrime offuscono i miei occhi e lo specchio. Oh, cura questa pazzia amorosa e restituisci me a me, degna metà, mio tutto, mio più, così possa il rosso delle guance superare lo scarlatto e il loro bianco la bianchezza della galassia, così possa la tua potente stupefacente bellezza suscitare invidia in tutte le donne. Può bastare che il suo peso sia uguale al suo.